Preghiera della Sera Vivo in un mondo in cui ha valore solo ciò che si misura. Vivo in un mondo in cui esiste solo ciò che si può provare oggettivamente. Vivo in un mondo in cui non contano che le mie prestazioni. Vivo in un mondo in cui qualcuno di inconcepibile e incomprensibile come Te, mio Dio, non può trovare nessun posto. Spesso mi sento solo in questo mondo con il pensiero della Tua presenza. Ti prego, resta vicino a me. Amen.